Queste che vedete sono tre prugne e delle olive. Questa è la situazione dell'oliva in questo momento, cioè hanno fatto la polpa e si vede che inizia a formarsi l'osso. Le olive ancora non risentono molto della, della siccità di questo mese. Eh, è piovuto abbondantemente qui in Umbria a giugno, quindi il mese di luglio un buon caldo gli fa solo bene. Se porto questa oliva al naso... Sento un lieve odore di olio, è ancora molto presto, però inizia a vedersi un po'. È una buona annata, le piante sono molto cariche. Chi ha lavorato bene nella concimazione non dovrebbe avere grossi problemi nell'accrescimento nell del frutto. Certo, adesso ci vorrebbe una buona, un buon temporale che gli dà un po' di, di fresco, che gli rimette un pochetto un po' tranquilli, perché altrimenti inizia a essere un mese e quindi un po' di stress lo stanno accumulando. Speriamo bene nella prossima settimana, intanto qui la temperatura è un po' è calata e questo calo di temperatura ci mette un po' a rischio per via della mosca, perché il caldo che c'è stato finora è stato forte, per, ma non tanto da uccidere eh, tutte quante le, le larve. Comunque la natura in genere si regola da sola. Adesso vediamo, intanto eh, le olive sono al momento molto belle e le prugne sono molto buone. Non potete sentire l'odore e non potete gustare il sapore. Vi saluto. Ciao ciao.